Ciao ragazzi, bentornati sul canale. Oggi vi parlo di come ho scelto la mia prima moto, che cosa ho guardato, quali caratteristiche mi interessavano e quale potreste guardare anche voi, così magari vi do qualche dritta in modo che velocizzate tutto il tempo che io ho perso nel guardare nei forum e ricercare informazioni di vario tipo per farmi un po' un'idea di cosa mi serviva, di quanto potevo prendere, di cosa potevo prendere col budget che avevo e delle varie differenze che ci sono tra varie moto. Chiaramente è una cosa generale perché le differenze sono infinite, ma più che altro è un video che parla di cosa dovete guardare per quello che vi serve. Essendo io un appassionato di viaggi, la prima cosa che ho guardato è una moto che mi permettesse di viaggiare, nello specifico di viaggiare in maniera proprio estensiva. Quindi una moto semplice che non costasse troppo, ma che fosse molto robusta. Ho fatto un po' una ricerca su internet e la prima moto che mi è venuta un po' fuori è il Transalp. Chiaramente questo non vuol dire che solo il Transalp è la moto giusta per viaggiare, ce ne sono infinitamente altre, ci sono infiniti video su YouTube di gente che ha attraversato il deserto con moto sportive, quindi la moto per viaggiare non esiste, perché veramente anche un cinquantino basta per viaggiare. Quindi ho guardato quello, vi dico quello che ho guardato io per le mie esigenze e il mio budget. Io volevo spendere intorno ai 2.500, massimo 3.000 euro. Ho visto il Transalp perché sono capitato sul video di un ragazzo che si chiama Jonathan Encini. Se non lo conoscete andate a vedervi la sua storia, il canale, che a 22 anni o 21, una roba del genere, ha comprato un Transalp dell'87 prima serie 600, l'ha pagato 800 euro e è partito per fare il giro del mondo. Chiaramente durante il giro del mondo ha avuto vari problemi, però comunque quella moto gli è durata veramente per anni, poi alla fine l'ha cambiata. Quindi ho cominciato un po' a documentarmi su quel modello di moto. Sono un po' orientato sul modello Transalp, ho visto che ne facevano tre tipi, 600, 650 e 700. Quello che a me più interessa in una moto è il mezzo, quindi non volevo una moto che richiedesse parecchio tempo dietro la manutenzione. Ho visto che le Transalp erano caratterizzate appunto specie modelli a carburatori, quindi il 600 e il 650, piuttosto che quelli a iniezione elettronica, dalla semplicità. Quindi è una moto che fondamentalmente devi cambiargli l'olio, mettere benzina, quando si consuma il trittico che è formato dalla catena, dalla corona del pignone, cioè il gruppo di trasmissione, il gruppo che trasmette la potenza dal motore alla ruota posteriore. Quando quello lì si usura va cambiato, fondamentalmente sono quelli i principali interventi. Dopodiché è una moto che ho letto che arriva a 200.000 km, gente che l'ha portata a 300.000 km, comunque leggende. Quella che ho preso io ne ha 55.000 e ho guardato un po' quello che mi serviva. Questo Transalp qui aveva bisogno di qualche piccola modifica secondo me da quello che avevo letto. Innanzitutto pesa 200 kg, 190 kg a vuoto, il serbatoio tiene circa 20 litri, quindi sono 210 litri a serbatoio pieno, viaggerete più o meno sempre con 200 kg. Quindi da quello che ho visto non è il discorso se vi cadrà la moto, ma quando vi cadrà, cioè basta che si inclina più del 5% e la moto va a terra. Quindi la prima roba che io volevo montare era il paracarene, cioè delle staffe proprio laterali, belle robuste, che se la moto si appoggia da un lato o cade non si rovina la carrozzeria. La seconda cosa che guardavo era il paracoppa, cioè un paracoppa metallico sotto la coppa dell'olio, cioè già di fabbrica messo con una plastica dura bello resistente, però io lo volevo metallico anche perché dà un po' più il tocco adventure. Quindi queste due cose per me erano fondamentali. Poi volevo una griglia a faro perché magari schizzano i sassi quando fai un po' di strade sterrate, si rovina il faro. Queste altre cose erano un po' optional, però le due cose che volevo sicuramente era la coppa e il paracarene. Quando ho trovato la mia moto la sono andata a vedere e poi alla fine ci siamo accordati sul prezzo, mi ha fatto alla fine un 500 euro di sconto il proprietario e l'ho presa. All'inizio volevo prendere le borse laterali, però anche quello ho rimandato l'acquisto perché fondamentalmente ho visto che appesantiscono molto la moto. Quindi le borse laterali ci sono vari tipi, le puoi prendere rigide, le puoi prendere di stoffa a seconda del tipo di viaggio. Poi dietro puoi montare il bauletto o puoi montare una sacca impermeabile. Quindi a seconda della tipologia di viaggio che dovete fare ci saranno varie tipologie di acquisti. La cosa che sicuramente serve e che ho comprato subito dopo la moto è l'abbigliamento. Abbigliamento da moto. Da dire che io ho sempre guidato
fino a quando avevo 18 anni il cinquantino, poi ho guidato il 125. Ero uno di quelli che andava in giro in infradito, in maglietta a maniche corte e pantaloncini corti. Premesso che ognuno fa come gli pare, se cadete sono cavoli acidi, come a me è successo. Quindi quando ho preso la moto ho deciso di dotarmi di abbigliamento tecnico, ho preso una giacca da moto con dei pantaloni da moto, stivali da moto, che almeno hanno le protezioni e un tessuto in cordura, quindi se vai per terra, chiaramente si spera di no, non ti rovini così tanto come puoi fare una t-shirt. Quindi ho avuto proprio questo cambio di mentalità e decidere, ok, è chiaro che ti puoi far male anche a 50 all'ora con un cinquantino, però non so per quale motivo, ero giovane, ero inesperto, non avevo fatto questi ragionamenti che adesso ho fatto. Ho preferito investire un po' su della roba di qualità, i soldi si rifanno. Se mi spacco un braccio, mi consumo il gomito, il braccio fino all'osso, non sono cose che posso rifarmi. Ok, adesso vi faccio un po' vedere la moto, le varie parti che ho controllato io prima dell'acquisto e di quelle che dovreste controllare anche voi solitamente. La mia moto è questa qui, Transalp. Chiaramente le gomme sono più o meno, cambiarle sul Transalp tra gomme e montaggio, un 200 euro di spesa. Queste erano già buone, quindi sai già che è una spesa che non dovrei fare quando poi acquisti la moto, se le gomme sono buone. Questo è il paracarene di cui vi parlavo prima, della marca Ricky Cross. Ce ne sono vari tipi in commercio, più robusti, meno robusti. Questo qua è il più robusto in assoluto da quello che ho letto nei vari forum. Poi lì c'è il carter, che l'originale è in plastica, e invece questo qua è stato fatto in metallo da un artigiano che si occupa specificatamente solo di Transalp, Fabio Goffi. Qua vediamo il motore bicilindrico a V. La cosa che a me interessava era questo paracoppa qua, che l'originale è in plastica, questo qua invece è in alluminio, bello spesso, quindi se prendi dei sassi sotto non si spacca tutto. Poi ho montato io, c'erano chiaramente gli originali che però non proteggevano le leve, i paramani, sempre per il discorso di evitare danni durante le cadute. Perché cosa succede? Come dicevo prima, se cadi con la moto, che può succedere, tocchi per terra, questa qua è la leva della frizione, si spezza la leva della frizione e non torni più a casa, perché semplicemente non riesci più a cambiare le marce. Quindi, un po' tribolando, perché non sono proprio i suoi attacchi originali, ho montato questi paramani della Cerbis. Questi sono i Rally Brush, così almeno se la moto va di lato, tocchi per terra, non sono chiaramente i migliori in assoluto, ma la leva non si rovina. Questa è la piastra, qua dietro ci tengo un boletto, so che è orribile da vedere, ma è molto comodo quando ti fermi al bar, devi mettere dentro il casco dell'attrezzatura, è perfetto. Quindi l'altro accessorio che hanno montato, che per me è molto comodo, è questo qua, sempre fatto da un artigiano, portacassette, ci può mettere dentro documenti, varie robe, insomma è un altro accessorio molto, molto comodo per me. Questo aveva già montato i telaietti per mettere le borse rigide o le borse morbide, quindi anche un altro accessorio che costa più o meno sui 100 euro. Se la moto ce l'ha già, meglio così. Poi un'altra cosa che ho guardato è che non consumasse eccessivo olio, perché ho visto che questi modelli vecchi di Transalp consumavano olio, specialmente il modello 600, non tutti ma molti lo fanno, quindi devi rabboccare spesso. Alcuni dicono che non va a benzina ma va a miscela. Questo qui invece, questo modello 650, non ha questi problemi. I consumi sono un po' alti perché chiaramente è carburatori e è un modello vecchio, è pesante la moto, non ha tanti cavalli, ha 53 cavalli, non è una moto fatta per correre, ma è quello che a me interessava per fare viaggi, quindi non una moto fatta per correre, che avesse un po' di potenza, quindi un 650 ma non tantissimi cavalli. La velocità di punta è sui 160 km/h, comunque dicono tutti di non provare ad andarci perché non è una grande esperienza. Velocità di crociera più o meno intorno ai 120-130 e una ventina di chilometri per litro, 18-16, dipende un po' dall'andatura. Comunque per me è la moto perfetta perché si guida veramente bene. Chiaramente devi essere un po' alto, io sono alto 1,80 e ci sto benone. Se sei più basso è un po' complicata perché è proprio grande. A scuola guida mi hanno fatto guidare la Hornet della Honda sempre, e la prima volta che ci sono salito mi sembrava di essere in un triciclo, non arrivavo addirittura, dovevo piegare la gamba perché le marce, il pedalino delle marce era troppo in alto, quindi passando dal Transalp alla Hornet mi è sembrato veramente di uno che guida una mountain bike e gli danno in mano un triciclo. Quindi da considerare anche la vostra altezza quando scegliete una moto. Valore commerciale di questi mezzi, siamo intorno a una fascia di prezzo che va dai 2.000 ai 3.000 euro. Io l'ho pagata 2.008 perché aveva dentro tutti quegli accessori che mi interessavano e quindi non volevo fare ulteriori spese, non volevo prendere una moto da 2.500 euro tutto originale e poi metterci sopra gli accessori che comunque mi sarebbero costati di più.
Ecco, quindi questo qua è un po' le cose che io ho guardato sulla moto. Volevo una moto fatta per il viaggio, quindi che avesse tutte queste caratteristiche. Consumo di olio, consumo di benzina, facilità nella riparazione dei pezzi e soprattutto un modello usato preso e un modello vecchio. Qual è il vantaggio del modello usato e del modello vecchio? Il vantaggio è che tutti i problemi che ha la moto sono problemi conosciuti, quindi non è che bisogna cercare nel caso di un problema che dà la carburazione o di qualsiasi altro tipo cosa sarà, perché tutti i problemi sono conosciuti e sono già stati risolti. Soprattutto se mi trovassi a viaggiare in parti del mondo in cui non è facile reperire un meccanico specializzato, essendo un motore diciamo all'antica con i carburatori, si trova sempre qualcuno che sappia metterci mano. Quindi ecco, la semplicità meccanica, l'affidabilità del motore, anche il costo qualità-prezzo molto basso e la conoscenza del modello sono quelli che mi hanno fatto propendere per la Honda Transalp. L'ho presa bicilindrico, avevo guardato alcuni modelli di moto monocilindrico tipo il Dominator, ma avevo visto che il problema dei monocilindrici sono le vibrazioni, vibra veramente tanto e quindi col bicilindrico queste vibrazioni sono attenuate e sono più adatte ai viaggi più lunghi. Chiaramente ecco, c'è sempre questo per me di scegliere il miglior rapporto qualità-prezzo. Quindi ecco, queste sono le caratteristiche che ho guardato nella mia prima moto. Il budget innanzitutto, quanto volete spendere, e poi in base a quel budget cosa volete fare con la moto, perché se volete solo uscire la domenica o andare al bar e volete andare magari un po' più veloci sulle curve o sulle salite o negli allunghi, forse va meglio una sportiva, dipende cosa vi piace fare per la moto, è un po' come la bici, non è che c'è una bici adatta a tutti, dipende cosa vi piace fare. Se volete andare su strade sterrate vi prendete una mountain bike, se volete fare lunghi percorsi su asfalto prendete una bici da corsa e così via. Se invece dovete solo andare sulla ciclabile per farvi 2 km al giorno andate e ritorno, forse vi conviene una bici da passeggio. Bene ragazzi, allora fra 3 settimane circa ho la patente, quindi vi aggiorno com'è andata, come è stata, se mi promuovono spero, e l'obiettivo è, se prendo la patente, di fare subito un bel giro di 200 km sull'altopiano dei Monti Lessini. C'è una strada sterrata statale, ancora sterrata, che voglio assolutamente fare, e ci vediamo qui per le prossime avventure. Ciao!